Il mio amore è sensazione in anni d'accordo. Ti vedo, seduta, ogni giorno. Una mano a cingilla tre lice, accarezzandoti la cora. Il cavalletto a temere in cuore, le tinte, le forme. A volte è una cora di auto dall'aliente, il percorso del posto. Io ti guardo, prendere, per un attimo più lungo. Ti voglio, sdraiata una notte. Una mano a cingilla sul mio petto, accarezzando i miei nocelli. Il canice attende le bollicine dallo spallo. A volte un sorriso ferma nel tutto il tempo, e io ti guardo, nuda, prima del trindisi più lungo. Tunnel, piegola furba. Un attimo, e tu già mostri avvinto prima con il dopo. Il buio mescolerà per noi i sogni della realtà. A volte, stavolta, vincente la pressione. E tu mi inviterai al privido più umano.